Di Eleonora Casadei, Il mio blues. Il mio blues è la goccia di vino sul fondo del bicchiere, la sua storia che viene ignorata, quel non detto di labbra sporcate nel vetro. Il mio blues è lì, su quella tavola, fra piatti e posate, su un cibo avanzato. Il mio blues è la tristezza che resta quando non c'è più niente da dire.